Ciao ragazzi, ben ritrovati al nuovo appuntamento con il Listen and Translate. Il brano che andremo a tradurre quest'oggi è Candle in the Wind di Sir Elton John. In particolare, tradurremo la versione originale del brano dedicata alla scomparsa nel 1962 di Marilyn Monroe. Infatti, lo stesso brano è stato poi in alcune parti riarrangiato e cambiato il testo da Elton John per poterlo dedicare nel 1997 alla memoria della scomparsa Lady Diana. Ma andiamo subito alla traduzione. Partiamo quindi con la prima strofa che ci dice Goodbye Norma Jean. Norma Jean era il vero nome di Marilyn Monroe. Marilyn Monroe era appunto un nome d'arte. Though I never knew at all, benché io mai conosciuto te affatto, quindi benché io non ti abbia mai davvero conosciuta, quindi non ci siamo mai incontrati personalmente. You had the grace, avevi la grazia to hold yourself, mantenere te stessa, nel senso di rimanere fedele a te stessa, while, mentre those around you, quelli attorno a te, crawled, è il verbo to crawl, strisciare, quindi strisciavano, simple past, they crawled out. Essi strisciavano fuori da the woodwork. Il woodwork sono gli scarti di lavorazione del legno, ma in questo caso la frase ha un significato di tipo metaforico. Quindi in realtà Elton John intende dire tu rimanevi fedele a te stessa mentre gli altri intorno a te strisciavano, ti strisciavano attorno, quindi venivano allo scoperto, out of the woodwork. And they whispered into your brain, sussurravano nella tua testa, nella tua mente. They set you on, ti hanno posta to the treadmill. The treadmill sarebbe della ruota, quella che si usava come mezzo di tortura per i carcerati. In questo caso voglio dire, Elton John, che l'hanno posta nel mondo praticamente del business, che poi sappiamo la tormentata, and they made you change your name e ti hanno fatto cambiare il nome. And it seems to me, e sembra a me, quindi, e mi sembra, you lived your life, che tu abbia vissuto la tua vita like a candle, come una candela in the wind, al vento. Never knowing, senza mai sapere, who to cling to, a chi to cling to, aggrapparti, when the rain set in, quando cominciava a piovere. Quindi aggrapparti anche in questo senso figurato, cioè a chi affidarti nei momenti di non felicità, quindi quando cominciava a piovere. And I would have liked to have known you. E mi sarebbe piaciuto poterti conoscere, but I was just a kid. Ma all'epoca ero solo un ragazzino. Your candle burned out long before. La tua candela è bruciata, burned out, e quindi si è consumata molto prima che la leggenda che ti avvolge possa fare. Quindi la tua vita si è consumata molto velocemente, ma il ricordo leggendario della tua persona durerà a lungo. Loneliness was thawed. La solitudine era pesante. The thawedest, questo è un superlativo, role, il ruolo più pesante, più impegnativo you ever played, che tu abbia mai interpretato. Hollywood ha creato a superstar, una superstar. Pain was the price you paid. E il dolore, la sofferenza è stato il prezzo che hai pagato. And even when, e anche quando, you died, sei morta, all the press, tutta la stampa, tutti i giornali,
Still haunted you, ancora tormentavano te, quindi ancora ti tormentavano. All the papers, tutti i giornali, had to say, dovevano, avevano la necessità di dire, was that Marilyn was found in the nude, che quella trovata in the nude, nuda e sottointesa morta, era proprio Marilyn Monroe. Quindi ancora la stampa si accaniva su di lei dopo la sua morte. E qui riprende il ritornello. And it seems to me, e mi sembra che tu abbia vissuto la tua vita come una candela al vento, senza mai sapere a chi aggrapparti quando cominciava a piovere, e mi sarebbe piaciuto poterti conoscere. Ma ero solo un ragazzino e ancora la tua candela si è bruciata completamente molto prima che possa farlo la tua leggenda, cioè il ricordo legato al tuo nome. Ancora, goodbye Norma Jean, addio Norma Jean. Thought I never knew at all, you had the grace. Questo abbiamo già visto precedentemente, la stessa strofa. Benché non ti abbia mai davvero realmente conosciuta, avevi la grazia di rimanere fedele a te stessa, nel mentre che gli altri attorno a te strisciavano. Addio, Norma Jean. From the young man in the 22nd row. Dal giovane young man, uomo, in the 22nd, nella 22esima, del 22esimo giro, intende riferirsi al suo luogo di nascita, quindi nella 22esima strada, who sees you as, il quale ti vede as something more than sexual, come un qualcosa che va al di là della sensualità. More than just our Marilyn Monroe. Ti vede come qualcosa di più della nostra personaggio Marilyn Monroe. E ancora, ritornello. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind. E mi sembra che tu abbia vissuto la tua vita come una candela al vento, senza mai sapere, never knowing who to cling to when the rain set in, a chi aggrapparti quando cominciava a piovere. And I would have liked, e mi sarebbe piaciuto poterti conoscere, ma ero soltanto un ragazzino. La tua candela si è consumata, si è bruciata del tutto, molto prima di quanto non possa fare la leggenda che avvolge il tuo nome. E qui di nuovo, your candle burn out long before your legend ever did. E continua così fino alla conclusione della canzone. Bene, direi che per questo Listen and Translate è tutto, quindi ci rivediamo direttamente il prossimo giovedì con un nuovo brano. Se volete segnalarmi brani da tradurre che più vi stanno a cuore, fatelo nei commenti al di sotto del video oppure tramite la mia pagina di Facebook. Bye!